Beh, devo dire la verità che se io fossi un animale mi piacerebbe vivere dove mi fa vivere la Stefi. Libera, nel casino, delle fasce del nonno, può prendere qualsiasi cosa, si prende anche cazzotti in faccia quando mangia qualcosa che non mi va, ma sommariamente le cose che sono qui si possono mangiare. Libera, amore? Già per era avevamo eliminato gli oleandri, avevamo eliminato le agavi, le yucche, le abbiamo tutte, ma loro non ci arrivano. Il cicas, sono tutte piante velenose e questa se ne va, e si fa i fatti suoi, tu la raggiungi e lei si fa i fatti suoi. Guarda, ho preso un bel bastoncino, tutta felice, eh? Zoccoletta! Eh? Saluta! Saluta! Ciao ciao!